Bello qui, eh. Un freddo. Una sistrina. Oh, Popone, è quasi Natale, eh. Chi se ne frega? Beh, potresti farmi un regalo, no? Ah sì? Sentiamo. Che ne dici di una sigaretta, eh? Un'altra. Ci sta bene, dai. Comprassele dai, no, dai, eh. Dai, l'ho visto, ce l'hai, dai. Ce l'ho sì. Il problema è che qui popone, le sigarette. Forza! Meno male prima ho incontrato il greco. Guarda siamo portato. Che roba è? Da Rodi. Mamma mia, che roba è? Prova, vai, proviamo. Prova, io provo, ma... Secondo me però non sono male, eh. A vederle. Boh. E da accendere? Pure. C'ho le sigarette, cazzo mi serve da accendere, Aspetta no? che ce l'ho, aspetta, eh. Guarda sta ciò, guarda qua. Che roba è sta cosa? Fammi vedere. Come funziona? Si chiama Zippo. Dall'America, eh? E quindi? Che si fa? Aprilo. E gira, come vuoi funzioni. Lo apri e Giro lo giri. cosa? Gira la rotella. Ah, e poi metto... qui. Andiamo. Mi ha preso. Questo un cazzo ha preso. Oh! Testa oliva! Testa oliva, dove cazzo vai? Vado a pisciare. Sta attento, eh! Poi i greci l'uccello te lo fanno volare per davvero! Se vuoi Poponi ti dà una mano! Se vuoi una mano dimmelo che vengo, eh! Che dici? Ma dove cazzo è andato quel greco di merda, Ma che ne so, quando c'è da lavorare sparisci sempre! Testa oliva! Che succede? Forza! Dai, veloce! Hanno fatto un buco nella frontiera, dobbiamo andare, forza! Forza, che se ti vedono in quell'uniforme sei finito!